Musica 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 Benvenuti a Gaeta La città colori Musica Benvenuti a tutti E anche questa sera Siamo veramente tanti Anche questa sera Vi chiedo un grandissimo applauso Tutti Per far sentire il nostro affetto A questa meravigliosa città Gaeta si illumina Grande evento Ideato e realizzato dal comune di Gaeta E dal sindaco Cosmo Mitrano Benvenuti A tutti i nostri visitatori Ai nostri turisti Abbiamo chiesto prima Ai gruppi di darci qualche segnalazione